Vorrei mi fosse reso indietro il tempo, stinto ormai dall'albeggiare dei desideri. Ne rivorrei la casa antica, che pareva un varco giusto tra la mia culla e il mondo, e poi le mie curiose e disattente occhiate di bambino, e di mia madre l'occhiaia dipinta, e la rosa sugli atlanti dei venti avventurosa. Rivoglio il miraggio diverso, sognatore e scherzoso, e quell'ardimento nei giochi da vincitori annunciato, e i marosi infranti sul ponte dai blocchi di grigio cemento. Un futuro immacolato e illudente rivoglio dal mio, in vero ingrato, passato. Io qui e adesso, dannato, a continuare a fare non so cosa, rivoglio ruzzolare, rivoglio da bambino, la luce accesa sopra il comodino di notte, da mio padre, e sempre più ergroso il grembo materno, ostello dei miei primi nove mesi di vita, e infine il nulla, eterno, ovvio fui, sperandomi probabile nullità di un niente. Grazie.